Salve a tutti, oggi faremo un video per un oggetto che ho fatto un po' di tempo fa e solo che in tanti me lo chiedono come è fatto, come non è fatto, e allora ho deciso di dedicargli un video anche se è una cosa che ho fatto un po' di tempo fa, e così tutti possono vederlo, valutarlo e quantificarlo. L'oggetto in questione è la morsa che va verticale, che va sul tornio, e andiamo a vedere com'è e come non è. La morsa in questione è questa, però nel frattempo io ne ho fatto un'altra, ne ho fatta decisamente diversa, adesso vi faccio vedere. Nel frattempo io ne ho fatto un'altra che con un sistema innovativo che è fissata alla controtesta, e questa qui è veramente speciale perché toglie ogni vibrazione, ogni anomalia, e è perfetta, diciamo, questa morsa. Di questa vi metto il link qui in alto se uno vuole vederla, se uno non l'avesse vista, perché è veramente speciale. E allora voi mi chiederete: cosa te ne fai della morsa quell'altra? Chiaramente questa è bellissima, è fatta benissimo, è tutto, però chiaramente può lavorare solo in questa direzione. Non posso orientarla, non posso girarla, non si può fare niente, si può usarla solo così. E a volte capita di fare un pezzetto angolato e si fa un po' fatica con questa. Generalmente uso questa, però serve anche quell'altra. Vediamo quell'altra che è oggetto del video, come è fatta e come non è fatta. Ecco, la nostra morsa va montata su questo pianetto di acciaio che ho riportato io sul carrello di ghisa. Consiglio di farlo anche voi, perché visto che è una cosa che si monta e va smontata spesso, diciamo, e conviene avere un fissaggio fisso da lasciare fermo e lavorare con i filetti sull'acciaio, perché quelli evitati direttamente sulla ghisa prima o poi cedono sicuramente, la ghisa si sgretola e dopo un po' cedono i filetti, quindi meglio svitarli il meno possibile. Invece facendo così ho la mia piastra riportata con i suoi bei filetti, e questo possiamo evitarla moltissime volte che non fa nessun difetto. Qui ci vanno i prigionieri, M10 sono, su quei prigionieri lì ci va piazzata la morsa, così, eccola, con i due dadi naturalmente. E la morsa praticamente sarebbe piazzata così. Questa, a differenza dell'altra, ha un grosso vantaggio. Il grosso vantaggio sarebbe che io posso mettere un pezzo qui, lavorarlo dritto, ma posso lavorare anche, metterla sopra qui, adesso vi faccio vedere. Io posso metterla anche qui, girata. Ecco, posso dargli tutte le angolazioni che voglio in base al nostro pezzo che dobbiamo frasare o lavorare. Questa è la comodità di questa morsa. Chiaramente questa morsa ha dei limiti. I limiti sarebbero l'appoggio della morsa, che a un certo punto si appoggia sul carrello e più di così non scende. Quindi questo ne pregiudica un po' l'altezza, perché chiaramente noi la ganassia bassa è già tutta giù, il più possibile, e da qui al centro del mandrino abbiamo 5-6 cm abbiamo. Quindi noi lo spazio di lavoro utile sono quei 5-6 cm praticamente. Perché tuttora che la ganassia passa il centro mandrino non serve più nulla. Possiamo andare su ancora un centimetrino per lavorare il pezzo sotto, diciamo, però sì, non è quello che fa. Quindi ogni cosa ha i suoi limiti. Questo però, come dicevo prima, ha il grande vantaggio di essere orientabile e di poter fare anche un pezzo davanti, al contrario dell'altra. Perché questa qui, una volta girata in questo senso,
Noi possiamo mettere qui anche un profilo lungo da poter lavorare in testa, da intestare, da fare tante cose. Quindi questa qui è una morsa più flessibile, diciamo, molto più flessibile dell'altra, che l'altra invece è statica, può lavorare solo nel senso traverso. Così possiamo dargli tutti i gradi che vogliamo e possiamo lavorare sia qui che dall'altra parte. Avrete notato che questa morsa è fatta tutta spostata verso il dietro. Questa è stata chiaramente una mia scelta. Per lavorare davanti ha bisogno di arretrare molto la morsa, perché altrimenti poi finisce la corsa qui del carrellino e il pezzo che dobbiamo lavorare rimane fuori, va fuori oltre il centro. Quindi noi abbiamo bisogno che questa morsa sia sfalsata tutta verso il dietro. La sfalsatura verso il dietro fa molto comodo anche per togliere parzialmente le vibrazioni, perché così lavoriamo praticamente sulla verticale del carrello ed è la cosa migliore che ci sia. Abbiamo un angolo di leva cortissimo e le vibrazioni sono ridotte al minimo. Qualcosa c'è, ma sono ridotte al minimo. Se noi avessimo la morsa fuori dal carrello, diventerebbe un braccio troppo lungo per questi torni da hobbistica e le vibrazioni sarebbero esagerate e noi faremmo fatica a lavorare. Quindi è meglio accettare un qualche compromesso per l'altezza, però poter lavorare senza vibrazioni o con poche vibrazioni, in modo che si possa usare le nostre frese, i nostri utensili. Avrete capito che questa gira su un centro e questo è molto comodo per creare degli angoli, perché così abbiamo degli angoli, abbiamo il riferimento qui del centrino, possiamo creare degli angoli a nostro piacimento, mettendo sul pezzo abbattuto sulla morsa, giriamo il blocco qui e ricaviamo l'angolazione perfetta che ci serve. Niente, via. Adesso andiamo a smontarla, andiamo a vedere esattamente come è fatta. Allora, sono partito da questo piastrone che per l'occasione, facendo il video, ne ho approfittato per fare la fresatura, per fare scendere la morsa il più possibile, lasciando solo un po' di spessore che rimanga legata la piastra. Praticamente la morsa va dentro a questo incastro, con un po' di tolleranza naturalmente, così può scendere il più possibile sul traverso del carrello del tornio. A questa piastra gli ho creato un centro che può andare qui, può affondare qui e trova la sua posizione. Questa è la posizione di centro corsa di questa guida del carrello. Però io l'avevo pensata anche per poterla mettere qui, ed è per quello che c'è un centro che possa ruotare e trovare tutte le angolazioni possibili. Quando noi facciamo un pezzo davanti abbiamo bisogno di molto spessore, quindi serve la posizione arretrata, perché se lasciamo la morsa qui chiaramente non riusciamo a lavorare là e nemmeno la rovescia, quindi per forza vuole sistemata dalla parte tutta anteriore. Quando invece usiamo l'altro senso di lavorazione, allora va bene in questo posto, che questo diventa il centro di lavorazione, diventa. Come dicevo prima, a queste piastre, per poter arretrare il più possibile e rimanere a lavorare sul carrellone, ho fatto una sfalsatura di posizione con altre piastre che ci vanno 4 bulloni da questa parte, che adesso li mettiamo. E ci vanno altri 4 bulloni da quest'altra. Così diventa una cosa super solida.
Sopra questa piastra ci mettiamo la nostra slitta, che è la solita slitta di costruzione indiana che si trova su internet. È piccola, minuta, però è fatta abbastanza bene. Ho tolto il magnetino piccolino perché non serve a niente. Con una colonnetta di 8 mm filettata ho allungato questo perno perché altrimenti mi toccava la morsa, mi toccava. E chiaramente gli ho fatto una maniglia con un interasse di 80 mm che possa tirare, perché se vogliamo fresare sul torno questa slitta vuole strinta forte, e strinta forte ci vuole la maniglia che possa tirare, non c'è niente da fare, non possiamo lasciare la slitta tenera. Per poter sfruttare appieno questa slittina, che è abbastanza contenuta e corta, e dobbiamo sfruttare un po' di spazio sotto e un po' di spazio sopra, quindi ho aggiunto questo spessore di 30 mm che va fissato un po' da sotto e un po' da sopra, così troviamo un fissaggio valido. La slitta sopra va fissato con un perno lungo passante che passa lo spessore e va a prendere quella sotto, e due invece che va a prendere queste qui. Ora che abbiamo la slitta fissata possiamo collegare la morsa. Questa slitta non è molto grande, anzi è piuttosto piccola, è 101 mm. E la mia morsa, io sento una morsa di 80, ma sarebbe più indicata la morsa di 70 qua sopra. Io ho voluto esagerare e di conseguenza ho dovuto fare degli attacchi un po' strani. Questi vanno messi così, perché altrimenti ci rimarrebbe solo 10 mm per parte, per il fissaggio sarebbe troppo poco. Allora, essendo fatto così, chiaramente lavora il perno, lavora al centro di questo fermo, lavora per 30 mm e lavora bene. E noi ho messo un grano di 8, il grano di 8 fa sia da fissaggio per questo e sia da tirante da prigioniero per il dado che ci andrà dopo. Questo qui è scanalato, si vede che è scanalato, dopo ci va una rondella di buon spessore e poi il dado chiaramente tira giù la rondella e mette in tensione la morsa. Quindi questo grano ha un duplice compito: uno di fermare la morsa in guida, quindi la giusta verticalità, e la seconda da poter tirare e mettere in tensione la morsa. Quindi noi mettiamo questi qua, adesso gli diamo una regolata così più o meno, dopo lo regoliamo bene col comparatore, ecco, e questo diventa un appoggio valido per la morsa. Di qua mettiamo gli altri due, questi qui sono fatti che vanno sotto la morsa, gli manca quel millimetro da non disturbare l'appoggio sotto qui. Quindi noi mettiamo in tensione, praticamente mettiamo in tensione solo il pezzo sotto, mettiamo in tensione. Diventa così, questo va così, qui si stringe uno contro l'altro, chiaramente dopo avrà fatto bene col comparatore. Ecco, uno lì e uno qui. Così possiamo anche alzare, dopo possiamo alzare e abbassare la morsa, anche farla scorrere un po' su, un po' giù, che rimane sempre con la sua giusta verticalità. Adesso sopra qui ci va le rondelle, ci vanno, e i bulloni che metto in tensione, la morsa. Ecco, notare che sia la grossa rondella che il dado entrano nella gola della morsa.
Andiamo a vederlo sul tornio. Ed ecco che abbiamo trovato la verticalizzazione perfetta, l'ho già regolata. Adesso vi faccio rivedere questi attacchi perché sono intelligenti, secondo me. Ne faccio vedere uno. Eccolo qui. Allora, chiaramente questo qui ha 1 millimetro in meno di spessore per poter arrivare a toccare dietro la morsa. E di conseguenza il grano che noi andiamo ad avvitare va a bloccare questo morsetto dentro alla slitta. Ecco. Quindi noi questo qui lo mettiamo su già tutto compresso contro l'altro, perché l'altro praticamente è già in posizione, quindi possiamo muoverlo. Noi tiriamo il grano, tiriamo, se ci riusciamo, con questo bullone che fa il gallo. Ecco, lo mettiamo bene in tensione e solo dopo tiriamo il dado, solo dopo, che fa il fissaggio della morsa. Quindi se noi vogliamo cambiare posizione della morsa, se abbiamo un pezzo un po' più grande, un po' più che va fuori dalla nostra zona di lavoro, tanto per dire vogliamo abbassarla, vogliamo i 4 dadi appena appena, ecco, e la verticalizzazione rimane perfetta, rimane. Noi vogliamo tornarlo, andare in posizione, abbassiamo la guida scorrevole. Questa è già battuta sotto, questa qui la facciamo andare in battuta anche lei. Ecco, e poi torniamo a tirare la nostra morsa. Tanto è rimasta in linea, è rimasta. Adesso controlliamo, vedere se è vero, controlliamo. È un fissaggio molto intelligente. Adesso ricontrolliamo, vedere se è rimasta in linea, ma non può andare, è perfetta, non può andare in altro modo. Quindi a noi ci basta mollare appena appena i dadi per poter cambiare la posizione. E lei è sempre in verticale perfetta, che è una cosa bellissima questa. Adesso vediamo le altre funzioni, che abbiamo già visto già prima, ma ve le faccio rivedere. Chiaramente questa posizione è la posizione del centro carrello, del centro della corsa del carrello. In questo caso abbiamo 20 cm, quindi 10 di qua, 10 di là. Ma se noi vogliamo intestare un pezzo e metterlo qui, ci basta fare così, ci basta fare. Vi ricordo che qui c'è il centrino che va centrato qua, quindi adesso ci metto 2 dadi provvisori, così, non tirati, solo da tenere su un po' la vite. Eccolo lì. Se vogliamo fare un pezzo intestato, questa posizione è ottimale. Grazie a questo indietreggiamento, a questo sbalzo all'indietro, abbiamo lo spazio per venire molto indietro con la nostra slitta e abbiamo un po' di spazio davanti da poter lavorare. Abbiamo 12 cm, quindi abbiamo un buono spazio di lavoro, 12 più all'interno della morsa, quindi sono 16 cm. Se vogliamo intestare un pezzo a 45 gradi, qui abbiamo il segnetto, lo mettiamo a 45, mettiamo il pezzo che esce di qua e poi andiamo a intestarlo di qua, oppure dall'altra parte. E così diventa una morsa molto versatile, con l'unico difetto che la sua corsa è limitata a 6 cm. Per il resto è una morsa eccezionale. E vi ricordo che ho fatto tutto questo lavoro per stare contenuto il più possibile, per avere una leva piccolissima. Questa morsa, per chi vuole sapere che morsa è, ve lo dico subito, è una morsa, questa è della Shoji,
l'80 della Soji, 80 x 200, ma ce ne sono tante altre, ce ne sono. Questa è una morsa veramente eccezionale perché sta in pochissimo posto, ha una bella corsa nonostante arriva a 10 cm,5 che è una bella estensione per una morsa così, ed ha il grossissimo vantaggio di avere il tiraggio nella tangente. Quasi tutte le morse, quasi tutte, sono proprio quelle di precisione assoluta. Quando si va a tirare un pezzo, tanto per dire, davanti qui, perché abbiamo un pezzo piccolo, tendono tutte a venire avanti, perché sono legate da una guida che un minimo di gioco ce l'ha sempre, quindi la parte scorrevole tende ad alzarsi. Questa, avendo la vita in diagonale, tira sia sotto che contro, quindi è sempre nella posizione perfetta. È una morsa veramente precisa, a discapito di un po' di rotture di scatole quando si spostano, non avere la vita diretta, ma è poi un male piccolo quello lì. Tac, e poi si tira. Bellissimo. Ed ecco la nostra morsa, e spero che possa essere d'aiuto a qualcuno questo video, e niente, ci sentiamo alla prossima. Saluti, ciao ciao!